La notte è silenziosa e nell'abito del suo silenzio si nascondono i sogni. La luna è spuntata e per la luna occhi che controllano i giorni. O figlia dei campi, vieni per visitare la vigna degli innamorati, può darsi che spegneremo con quel nettare la scottura degli amori. Ascolta l'usignolo dei prati fioriti che diffonde la sua musica in uno spazio immenso nel quale le colline hanno soffiato gli odori dei loro fiori. O mia giovane, non temere, poiché le alte stelle servano i misteri e la nebbia della notte in quella vigna ferace vela i suoi segreti. Non temere alla strega, essa dorme ubriaca nella sua taverna magica e il re dei gin si passerà. Andrà via, poiché l'amore lo incanta. Egli è innamorato come me, come potrà svelare i segreti del suo cuore.